Bello a tutti ragazzi, sono Dettarban, benvenuti oggi in questo nuovo video. Oggi vi spiegherò il mio add-on appunto, il Floating Text, visto che ci sono state diverse incomprensioni tra le persone su come utilizzarlo, come rinominare Floating Text. Oggi vi porterò una guida su come utilizzarlo al meglio. Per prima cosa appunto dovete avviare il seguente comando, il Funoption Start. Mi raccomando, però questa versione appunto è la versione avanzata perché in totale esistono tre versioni. La prima versione che permette solo di spawnare l'entità facendo appunto summon dia floating text e vi spawnerà appunto un floating text, nel mio caso è invisibile perché appunto non ci ho dato un nome e in questo caso lo chiameremo Lollo e lo spawneremo appunto qua e ci spawnerà appunto il floating text Lollo. Lo uccidiamo. Dopodiché l'altro metodo appunto è la seconda versione che faceva uso soltanto del floating text, cioè dell'item, che è la versione appunto seconda versione. Potete usare un include, la mettevate nel floating text, andavate qui e scrivevate quello che volevate, poi personalizzavate al massimo. E una volta fatto appunto scritto la vostra frase, prendevate, la posizionate e vi spawnava il testo fluttuante. Invece la terza versione, che basta che scrivate nel seguente comando Funoction Start, mi raccomando, vi darà appunto questo menu del floating text, che ci saranno appunto svariati menu. Cliccandoci vi aprirà il primo menu, che è quello base nel quale vi fornisce il floating text, cioè quello che vi fa spawnare un testo di prova, l'incudine dove rinominarlo, la targhetta del nome per rinominare già un'entità spawnata, un summon template dell'entità che praticamente serve a spawnare una beta, cioè non una beta, un testo fluttuante, quale basta che poi fate con la targhetta potete rinominarlo. Vi faccio vedere un esempio. Lo rinomino in mcpdl aruban. Ok, una volta fatto vi avvicinate, cliccate e vi rinomina in automatico il floating text. Ovviamente ho aggiunto anche delle personalizzazioni a floating text. Per andare nella modalità avanzata del floating text, vi dovete avvicinare al floating text che volete modificare, nel caso mio questo che ho appena generato. Cliccate e vi dirà che siete in modalità avanzata, ma mi raccomando dovete essere in un raggio di 1 vicino al floating text. Il primo comando è quello che uccide tutti i floating text, quindi despawnat ogni floating text esistente. Text, particelle e ovviamente anche l'item fluttuante. Rigeneriamo una beta, andiamo nel raggio di 1, modifichiamo e scegliamoci quale modifica vogliamo fare. Possiamo fare l'item fluttuante, le particelle e la specifica modifica solo del testo fluttuante. Partiamo in ordine. Ovviamente per fare le modifiche sempre in raggio di 1, dopodiché vi potete allontanare e potete fare che o sarà teletrasportata l'entità da voi o uccisa, quindi respawniamo, o potete scegliere l'altezza appunto su quale deve essere posizionato il floating text. Ora andiamo nella sezione particelle. Le particelle in totale sono 10 e potete scegliere una svariata di particelle. Per prima cosa dovete impostare lo speed, il massimo sono 3 speed. Dopodiché potete scegliere le particelle che dovrà essere eseguite dal floating text. Dopodiché possiamo anche risettare le particelle solo cliccando qua, che risetta la speed, e quindi dovete reinserire lo speed e reinserire le particelle. Dopodiché abbiamo la floating item. Per questo dovete avvicinarvi di un raggio di 1 al floating text che vi interessa modificarlo e stare qui, perché quando dovete spawnare questi qua, cioè summon sword, chestplate e planet, dovete essere vicini qua, perché così spawnando eliminerà quello precedente per creare quello nuovo. Essendo l'addon ancora in beta, devo appunto sistemare questa cosa. Potete, una volta spawnato floating item, potete scegliere anche la sua posizione dove deve essere messo. Ovviamente potete, tipo io sposto abbastanza più in alto questo qua, potete spawnare un altro, basta che gli state accanto, e potete spostare anche questo. E dopodiché potete con questo tasto, Kill Floating Item, uccidere del tutto, cioè non tutti, però quelle che sceglierete, floating item che verranno rimossi.
Ora passiamo all'installazione dell'addon. Sul sito che vi fornirò saranno presenti in totale 4 download. Il primo appunto è quello base, il secondo è quello con l'item spawn e poi la versione avanzata e il testo fluttuante, che è quello che mi serviva per la verifica di MCPDL. Quella versione in quale per modificare le particelle, item fluttuanti e tutto il resto dovete scaricare Floating Test Advance. Una volta che ci cliccate vi partirà il download e quello che vi rimane da fare è appunto è avviare click e avvierà in automatico Minecraft, nel quale avvierà in automatico l'installazione dell'addon. Ora appunto avvierà l'installazione del nostro addon, ha installato la Before Pack e ora installerà in automatico la Resus Pack. Una volta installati scegliamo il nostro mondo, attiviamo per prima cosa le caratteristiche del creatore di vacanze, funzionalità aggiuntive di modifica, creazione di biomi personalizzati non obbligatorio ma se volete attivatelo, dopodiché andate a mettere appunto il floating text, nel mio caso già era attivato, ed eccoci nel nostro mondo che abbiamo importato il pacchetto. Facciamo fun auction start e ci darà appunto di nuovo il nostro testo fluttuante, quindi spawniamo qua tutti i testi fluttuanti che vogliamo e possiamo modificare a nostro piacere. Mi raccomando, iscriviti al canale e metti un pollicione in su se questo video ti è piaciuto, e se hai dei consigli su cosa aggiungere e come migliorare questo addon, scrivilo su Discord o sul canale YouTube o su MCPDL. Ovviamente questo addon è una beta, quindi rilascerò un nuovo aggiornamento con nuove cose che sono già in preparazione, e quando arriverà l'aggiornamento vi avviserò appunto su Discord. Alla prossima!